Voi non siete stanchi di vivere in un mondo in cui il pregiudizio prevale su tutto. Non siete stanchi, perché io lo sono e lo sono tanto. Dobbiamo smettere di avere paura del diverso, perché ricordatevi che la diversità è una grandissima ricchezza e noi dobbiamo saperlo accogliere. Mi hanno tirato coni talmente tanto forti che sono state ricoverate in ospedale per una settimana. Io non ho più paura, io amo la mia carnagione. Amo le mie origini e amo la mia gente. E lotterò sempre a fianco alla mia gente contro il razzismo e contro ogni forma di discriminazione. Non esiste nessuno di inferiore e non dovrebbe esserci un'etnia che prevale sull'altro. E io sono fiera di essere africana e spero di un giorno che anche i miei figli potranno essere fieri di essere italiani. Grazie. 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 Grazie.